Buongiorno notizia. 8:48, seconda parte della nostra rassegna stampa con gli approfondimenti, in qualche caso dei titoli già visti, e il caso dell'ANSA che parla di ballottaggi in Sicilia. I 7 sindaci eletti, Francesca Valenti, candidata del centro-sinistra con il 54,03%, e il sindaco di Sciacca in provincia di Agrigento, uno dei 7 comuni siciliani impegnati nel ballottaggio per l'elezione del primo cittadino. A Termini Imerese, nel palermitano, il sindaco è Francesco Giunta del centrodestra, che col 50 e 59% ha sconfitto Vincenzo Fasone 49,51. A Niscemi, nel Nisseno, ha vinto Massimiliano Valentino Conti col 58,65% su Francesco La Rosa, entrambi sostenuti da liste civiche. Salvatore Astuti, 55,96%, è il nuovo sindaco di Palagonia nel Catanese, dopo aver avuto la meglio su Salvatore Valerio Marletta. Nell'altro comune della provincia etnea in cui si è votato, Scordia, Francesco Barchitta, 53,71%, è riuscito a prevalere su Maria Contarino del Movimento 5 Stelle. Infine a Floridia, nel siracusano, ha vinto Giovanni Limoli, 59,04%, sostenuto da liste civiche, che ha superato il candidato del centrosinistra Orazio Scalorino.